Non corre il numero 4, Renoir, Black, il 3, Rodrigo, Zacca, corre senza i ferri. Rudidorio e Roviano Bitt, i favoriti. Di galoppo Rudidorio. Sbaglia anche Ramirez. Allo stacco Rara Ritz SM, rientra Rodrigo Zacca, l'errore di Rusty Canagal. In terza posizione prova a sistemarsi Rabicano di Lecce, all'argo Rombola e Risera Jet. 14,3, i primi 200 metri, piuttosto arretrato anche Roviano Bitt. I cavalli che affrontano la prima curva con Rara Ritz SM, che completa i 400 iniziali in 29,5. Davanti alle tribune, al comando, Rara Ritz SM, nei confronti di Rodrigo Zacca. In terza posizione, Rombola precede Rabicano di Lecce, all'argo avanza Roviano Bitt, 45 scarsi, i primi 600 metri. Si va all'imbocco della seconda curva con Rara Ritz SM, leader nei confronti di Rodrigo Zacca. Poi Rombola, Roviano Bitta, che gradualmente risale. 1,1 e 2, il mezzo miglio. 16,3, la frazione impiegata con Rara Ritz SM, che mantiene ancora la meglio. Rodrigo Zacca, richiesto a maggiore impegno, sposta Rombola in anticipo su Roviano Bitta, al completamento del chilometro iniziale in 1,17 e 3. Rombola, che prova ad andare su Rara Ritz SM, quando i cavalli affrontano la curva conclusiva. Roviano Bitta in terza corsia, Rabicano di Lecce, che sposta dalla corda all'attacco della curva conclusiva, una frazione in 15,2. Rara Ritz, che si difende da Rombola. Rodrigo Zacca li ha contatto con all'esterno Rabicano di Lecce. Roviano Bitta, poi sposta anche Risera Jet, tutti hanno speso il meglio all'ingresso della dirittura del Rivo, con Rombola, che attacca Rara Ritz SM, a centropista rinviene Roviano Bitta. Roviano e Rombola, che vanno a lottare sul traguardo. Roviano Bitta, che mette tutti d'accordo, vince su Rombola. E al terzo posto termina Rabicano di Lecce. 2,5 scarsi, 32,2 gli ultimi 4, 1,18 la media al chilometro di forza Roviano Bitta, scendeva di categoria, sembra aver raggiunto una certa regolarità questo filo di Starship Enterprise. Preciso insediolo Gervasio Galloso, rimonta Rombola, che buona seconda, al terzo Rabicano di Lecce, 9,5,10, l'arrivo della quinta.